Signore e signori, buongiorno. Sta per iniziare la cerimonia commemorativa per l'81esimo anniversario della Liberazione, 25 aprile 2026. È presente in piazza il picchetto d'onore fornito dal 132esimo Reggimento Artiglieria Terrestre Ariete. Affluiscono i labari e i gagliardetti delle associazioni combattentistiche d'Arma, preceduti dal gonfalone della Presidenza nazionale dell'Associazione Cavalieri dell'Ordine di Vittorio Veneto. Il gonfalone della città di Vittorio Veneto, decorato di medaglia d'oro al valor militare, di croce al merito di guerra, di croce d'oro al merito dell'esercito, fa ingresso sul luogo della cerimonia.
Ha ora luogo la cerimonia dell'alza bandiera. Viene data lettura della motivazione della medaglia d'oro al valor militare concessa alla città di Vittorio Veneto il 2 novembre 1946 per la guerra di liberazione. Amore di patria, spronando l'antica volontà di Vittoria a piegare il destino, risuscita Vittorio Veneto. Per 20 mesi di guerriglia atrocissima, sola e indoma, organizza, sostiene ed alimenta i cittadini compatti nella rivolta contro il duplice selvaggio e 5.000 partigiani che, scolta insonne, lottano sulla sinistra del Piave e sui valichi montani a difesa della dignità d'Italia. Contro la rabbia nemica, i volontari della libertà, donando ai vivi l'anima dei morti, confermano fieramente la nobilissima tradizione a conservare la libertà, piegando la ferocia e la distruzione. Domata la tracotanza avversaria, costretto alla resa il nemico in ritirata, la città, libera per la tenacia dei figli, consacra all'epopea del nuovo riscatto il suo sacrificio di sangue e di mezzi. Settembre 1943, aprile 1945. Vengono resi gli onori caduti con l'omaggio alla corona deposta al monumento da parte del sindaco di Vittorio Veneto, dall'autorità militare, dal presidente della consulta delle associazioni combattentistiche d'arma e dai rappresentanti dell'ANPI.
Il sindaco della città di Vittorio Veneto, Mirella Bagliana, porge il saluto alle autorità e a tutti i convenuti. Autorità militari, civili e religiose, colleghi sindaci, consigliere provinciale Diego Zanchetta, Sua Eccellenza Vescovo Riccardo Battocchio, professore Mirko Sossai, Presidente del Consiglio Comunale, assessori consiglieri, rappresentanti dell'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia, Associazioni Volontari della Libertà, associazioni combattantistiche d'arma e dell'Istituto Storico per la Resistenza, rappresentanti della scuola, studenti e insegnanti, cittadine e cittadini. Rivolgo a tutti voi un sentito ringraziamento per essere qui oggi nella nostra Piazza del Popolo. Ritrovarci in questo luogo nell'81° anniversario della Liberazione significa onorare e condividere i valori fondanti della nostra Repubblica. Celebriamo oggi il ricordo di migliaia di italiani e italiane che sacrificarono la vita per la nostra libertà. Furono fucilati, impiccati, umiliati dai nazisti e dai collaborazionisti fascisti. Furono deportati nei campi di sterminio e di lavoro. Tra loro c'erano contadini, operai, insegnanti e soldati dell'esercito regolare che scelsero la dignità del rifiuto alla Repubblica di Salò. Un pensiero particolare va ai parroci delle nostre terre, che non si sottrassero al dovere morale di aiutare la popolazione e i giovani ribelli che salivano in montagna. Ricordo con profonda commozione Monsignor Giuseppe Faè, il parroco di Montaner, la cui sorella fu deportata prima ad Auschwitz e dopo a Dachau senza più fare ritorno. E ricordo Don Giovanni Brescaccin, parroco di Cappella Maggiore, vittima di un vile agguato delle Brigate Nere. A questi martiri della libertà va il nostro riconoscimento più alto. I loro nomi devono rimanere incisi non solo nelle pietre, ma nella memoria viva delle presenti e future generazioni. Il 25 aprile non è un rito sterile, è il giorno in cui riaffermiamo il riscatto morale e civile di un popolo che nella Resistenza ha trovato i semi di libertà, giustizia e democrazia, come ci ha ricordato con forza il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Questi valori sono i pilastri della nostra Costituzione. In questi 80 anni la nostra Repubblica, con il sacrificio dei nostri padri e madri, ha saputo garantire diritti sociali, istruzione e sanità pubblica, costruendo un sistema economico capace di dare risposte ai cittadini e ponti di pace per mediare nei conflitti internazionali. Tuttavia, non possiamo ignorare che oggi molte di queste certezze vacillano. Viviamo una fase di profonda destrutturazione sociale ed economica politica. Una larga fetta della nostra popolazione soffre l'incertezza economica. Sempre più famiglie si scontrano con l'emergenza abitativa e con un'inflazione che erode i risparmi e la serenità. Assistiamo a una parcellizzazione della società in cui la politica rischia di perdere di vista gli obiettivi essenziali, faticando a dare risposte concrete ai bisogni dei cittadini e alle speranze dei giovani. Guardando oltre i nostri confini, il panorama è drammatico. Solo 5 anni fa non avremmo immaginato il crollo di quegli equilibri che per decenni hanno garantito una parziale stabilità. Oggi assistiamo a conflitti devastanti, bombardamenti, distruzioni di intere città e deportazioni forzate. Dobbiamo dircelo con franchezza, sembra che l'industria bellica abbia preso il sopravvento sulla politica. Mai come in questo periodo, dal dopoguerra ad oggi, la diplomazia internazionale è apparsa così fragile, quasi incapace di risolvere le controversie. Gli impatti economici, dalla crisi delle materie prime al caro energia, sembrano quasi strumenti di pressione volti a mettere in difficoltà la tenuta degli Stati europei e non solo, colpendo duramente la vita quotidiana di milioni di persone. Proprio per questo, festeggiare il 25 aprile oggi assume un significato ancora più urgente. Non è solo una ricorrenza storica, ma un mandato politico e civile. Dobbiamo recuperare lo spirito di chi, 81 anni fa, seppe ricostruire un paese dalle macerie. Dobbiamo pretendere che la politica torni a essere lo strumento per la pace e per il benessere collettivo, e non lo spettatore di logiche belliche.
Concludo ringraziando il picchetto d'onore per aver conferito con la propria presenza ulteriore prestigio a questa cerimonia e il professor Mirko Sossai per la disponibilità nel tenere l'orazione ufficiale. Nella speranza che la memoria dei nostri martiri ci guidi nel restare uniti, nel difendere i diritti di tutti e nel non rassegnarci mai all'ingiustizia, auguro a tutti voi una buona festa della liberazione. Viva la Repubblica Italiana, viva Vittorio Veneto e viva la Resistenza! Interviene il professor Mirko Sossai, ordinario di diritto internazionale, Università di Roma 3, per la commemorazione ufficiale. Signora Sindaca, autorità tutte, desidero ringraziare la città di Vittorio Veneto per questo invito che mi onora moltissimo. Prendo veramente la parola con grande emozione perché queste sono le terre in cui sono cresciuto. Oggi, nell'81° anniversario della liberazione dalla dittatura fascista e dell'occupazione nazista. Il 25 aprile segnò anche la fine della guerra, che nel corso di 5 anni aveva portato morte e distruzione nel nostro Paese. Per decenni la società italiana ha vissuto in pace, quasi come se fosse una condizione scontata, quella degli europei occidentali. Le guerre erano degli altri. La generazione della Seconda Guerra Mondiale ci ricordava l'orrore della guerra e mostrava il valore della pace e della democrazia. Ci inquietava la parola dei testimoni della Shoah, il grande male avvenuto non solo per il nazionalismo razzista e antisemita, ma perché inserito in un contesto di guerra. I testimoni diretti sono quasi tutti scomparsi e per questo oggi sentiamo di essere noi i loro eredi. 80 anni dopo, ciò che ricordiamo, lo diceva il sindaco molto bene, non è un rito formale. Custodi di una storia che continua a parlarci. Il 25 aprile allora come momento fondativo del nostro vivere insieme. Un'eredità da consegnare alle nuove generazioni non in senso astratto, ma come lascito, vivo e concreto. Sono i luoghi a far emergere i segni della Resistenza. È importante quanto hanno fatto insieme le amministrazioni comunali di questo territorio. C'è un valore nella visita ai luoghi che custodiscono la memoria della sofferenza di quanti hanno dato la vita per la libertà e la giustizia, per mettere fine alla guerra. Luoghi che siano come pietre d'inciampo, che interrompano il ritmo delle nostre giornate e ci costringano a fermarci, a ricordare e a pensare. Qui sgorgano lacrime, pensando al dolore che quell'immane conflitto ha prodotto e al prezzo della conquista della libertà, monito a non sprecarla. Immaginiamo i volti di quei giovani, donne e uomini, le loro storie, i loro affetti, i loro sogni. Ascoltiamo il testamento che ci lasciano. Ci restano anche i libri. Resistono nel tempo soprattutto quei libri in cui la Resistenza è narrata e non celebrata, come I piccoli maestri di Meneghello, Il sentiero dei nidi di ragno di Calvino, La luna e i falò di Pavese, i libri di Fenoglio e altri, tanti altri libri scritti anche qui che raccontano le storie della resistenza e della liberazione in questo territorio. Sono scrittori, come osserva Paolo Malaguti nel suo importante libro recente Sentieri partigiani, la cui grandezza sta proprio, e lo cito, nella loro capacità di narrare anche i dubbi, le imperfezioni, perché è in quelle crepe, in quelle debolezze che risiedono la loro imitabilità e il nostro diritto dovere a provare a seguirne le orme. La data del 25 aprile non è dunque un punto d'arrivo, come conclusione della guerra civile e liberazione del Paese, ma è anche un punto di partenza per la ricostruzione democratica.
In questo senso l'antifascismo rimane il fondamento irrinunciabile della nostra Costituzione. Sì, la Costituzione raccoglie ed esprime al più alto livello la speranza e la volontà di liberazione dalla guerra e dall'oppressione che in quel lontano 25 aprile avevano unito il popolo italiano. Il frutto del 25 aprile è appunto la nostra Costituzione repubblicana e sono 60 anni dal referendum, 80 anni, scusate, del referendum del 2 giugno 1946. La Costituzione declina in positivo, in chiave democratica, quei valori che erano stati negati e calpestati durante la dittatura fascista e soprattutto negli ultimi anni della guerra. Laddove il nazionalismo, ora la fratellanza dei popoli. Laddove le discriminazioni e le leggi razziste, ora l'affermazione della dignità di ogni persona, dei diritti, delle libertà e della solidarietà. Laddove il plebiscitarismo di regime, le elezioni libere e il suffragio universale, il voto alle donne, laddove il culto della guerra, l'aspirazione alla pace. Lo ha sottolineato anche il presidente Mattarella lo scorso anno, vorrei ricordare le sue parole. L'aspirazione profonda del popolo italiano, diceva il presidente, dopo le guerre del fascismo, era la pace. Il regime aveva reso costume degli italiani la guerra come condizione normale, non la guerra per la vita, ma la vita per la guerra. La Resistenza si pose l'obiettivo di raggiungere la pace come condizione normale delle relazioni fra i popoli. Così il Presidente. È quell'aspirazione alla pace che ritroviamo nell'articolo 11 della Costituzione, sul ripudio della guerra, come strumento di offesa alla libertà degli altri popoli e come mezzo di risoluzione delle controversie internazionali. Ma da studioso di diritto internazionale vorrei richiamare anche la seconda parte. Consente in condizioni di parità con gli altri Stati alle limitazioni di sovranità necessarie a un ordinamento che assicuri la pace e la giustizia fra le nazioni, promuove e favorisce le organizzazioni internazionali rivolte a tale scopo. È un richiamo evidente alla Carta delle Nazioni Unite, di cui l'Italia sarebbe divenuta parte nel 1955. Il preambolo della Carta è limpido. La guerra è un flagello. In epoca romana il flagello era lo strumento di supplizio. Sì, non esiste calamità più grande della guerra. E vorrei rileggere l'inizio della Carta, il suo preambolo. Noi, popoli delle Nazioni Unite, decisi a salvare le future generazioni dal flagello della guerra che per 2 volte nel corso di questa generazione ha portato indicibili afflizioni all'umanità. Sono parole belle e importanti. Ci sono tante ragioni per criticarla, ma che mondo sarebbe senza le Nazioni Unite? È una domanda che deve inquietarci oggi, in un mondo preso da un gioco assurdo di azioni e reazioni che disprezza il diritto fra fragili alleanze e posizionamenti volubili e incongruenti. Un mondo che vive la crisi dell'ONU, eppure la sua stessa esistenza esprime il destino comune di tutti i popoli. Allargando l'orizzonte, anche il processo di integrazione europea è stato il frutto di un chiaro ripudio della guerra. I suoi fondatori sono stati, oltre all'Italia, 2 paesi che si erano combattuti per decenni, come la Francia e la Germania. Alcuni uomini di Stato maturarono la consapevolezza che la pace non avrebbe retto senza la biura delle ragioni stesse della guerra, concentrate nella competizione tra le nazioni e nei reciproci risentimenti. Per questo lo spirito dell'Unione si fondò su un capitolo nuovo di cooperazione e solidarietà capace di andare oltre antiche rivalità. Mai più la guerra. Questa era l'aspirazione più grande. La pace come condizione normale delle relazioni fra i popoli. Mi ritornano in mente le parole di Don Primo Mazzolari. Siamo tutti della povera gente che ha bisogno di guardare come si fanno i ponti per impedire le divisioni tra gli uomini, gli odi fra gli uomini, per vedere se possiamo fare che la guerra non torni mai più.
perché la guerra, anche se non è combattuta fra gente della stessa lingua, dello stesso sangue, della stessa tradizione e della stessa religione, è sempre un fratricidio. Dobbiamo però riconoscere che l'Italia, insieme all'Europa, ha vissuto gli ultimi decenni come sonnambula, senza lasciarsi davvero toccare dal cambiamento d'epoca, sperando di cavarsela, come sempre, nella storia. Gli psicologi hanno un termine per il comportamento che l'Europa mostra purtroppo troppo spesso: impotenza appresa. È la passività, è lo scoraggiamento che nascono quando le persone si convincono ripetutamente di essere impotenti. L'impotenza però non è destino e nemmeno l'irrilevanza. Entrambe sono il risultato di scelte. È un torpore delle menti e dei cuori, pervasivo, e nessuno è escluso, ci coinvolge tutti. È facile abituarsi alla guerra, scivolare nella stanchezza o nell'indifferenza, o ridurre tutto alle questioni militari o strategiche. È facile dimenticare il vissuto umano della guerra, soprattutto quello delle vittime. C'è una scritta che circola sui social: "The world burns while we scroll". Traduco: il mondo brucia mentre noi scorriamo lo schermo dello smartphone. Oggi la festa della liberazione ci aiuta a ridestarci. Il ripudio della guerra non è un sentimento astratto, passa dalla comprensione del dolore dell'altro, visto e incontrato nella sua umanità. E allora, per comprendere le guerre di oggi, dal Medio Oriente all'Ucraina, dal Sudan al Kivu, occorre ascoltare le voci di chi soffre e guardare negli occhi la popolazione civile, gli inermi. Chi ha avuto occasione di farlo, anch'io nel mio piccolo, visitando l'Ucraina, incontrando la gente nei centri di solidarietà per i profughi interni, chi appunto ha avuto occasione di farlo ha potuto conoscere il dolore profondo e la compostezza di una società civile resistente, anche senza le armi, estenuata dalla guerra e con sete di pace, ma appunto resistente anche nell'aiuto umanitario a tutte le vittime, alle famiglie, agli anziani, ai bambini. In un mondo che sembra impazzito, in cui nessuno pare in grado di governare nulla, si tratta veramente di svegliarsi dal torpore, smettere di camminare verso l'abisso e prendere un'altra direzione, coltivare un umanesimo capace di incontro, che ha regalato all'Europa il più lungo periodo di pace della sua storia. E dunque, vivere nel mondo globale esige da ciascuno più informazione e più cultura. È la base di tutto, non estraniarsi. Informazione, cultura e anche partecipazione democratica ci sottraggono alla complicità con la violenza e con il male. Un mondo complesso e conflittuale non può reggersi senza dialogo, senza diplomazia, senza una visione dell'interesse generale. Bisogna immaginare la pace, riportarla tra i fari che illuminano il presente, ricongiungere politica e cultura di pace. Pace è fine della guerra, e presto, ma è anche un'architettura internazionale che superi la logica della forza, è pratica del dialogo e rispetto del diritto internazionale, e l'Europa può ancora essere un modello, solo se però non si chiude come fortezza, ma partecipa alla ricostruzione del convivere globale. E allora, e concludo, la liberazione può davvero destarci dal torpore, a patto che la memoria della resistenza non resti ingabbiata, ma diventi esperienza viva, da attraversare e trasmettere. Il 25 aprile ci richiama a una convocazione costante. Libertà e liberazione sono un compito che non finisce mai, come ricordava Umberto Eco. E allora vorrei concludere con le parole ancora di Paolo Malaguti, con la sensibilità che gli è propria del suo essere scrittore fine, ma anche insegnante, pensando ai giovani. Sono le ultime righe del suo libro. Il dono inatteso dei grandi è proprio questo: raccontare bene la propria storia, senza retorica,
restituendo dignità a chi quella storia la raccoglierà e la farà sua. Con questa formula ogni generazione avrà sempre diritto di parola, di replica e quindi di resistenza. E allora, care cittadine e cittadini di Vittorio Veneto, buon 25 aprile. Prende ora la parola il presidente della sezione locale AMPI Divisione Garibaldi Nino Nannetti di Vittorio Veneto Negro Simone per un intervento conclusivo con la partecipazione di Caterina e Romina dei gruppi di lettura della Biblioteca Civica di Vittorio Veneto. Cittadine e cittadini, questa mattina stiamo celebrando l'81esimo anniversario della Liberazione e fra un mese celebreremo il 2 giugno come l'80esimo anniversario della Festa della Repubblica. I due eventi sembrano staccati, ma vorrei ripassare con voi qual è il legame tra il 25 aprile e il 2 giugno. L'Italia alla fine della Seconda Guerra Mondiale è uno tra i paesi sconfitti insieme a Germania e Giappone. La resistenza 43-45, con il sacrificio dei partigiani, ha riscattato l'Italia e ha permesso al popolo italiano di poter scegliere la forma di governo e scrivere la propria Costituzione. E qui mi permetto di ricordare alle donne soprattutto quanto queste due date siano così importanti per l'inizio dell'emancipazione e della loro partecipazione alla vita politica e sociale del Paese. Il contributo delle donne nella Resistenza, come partigiane combattenti, come staffette, infermiere o semplicemente nascondendo e sostenendo le forze partigiane, le ha fatte guadagnare sul campo il diritto di partecipare attivamente alla ricostruzione di una nuova Italia. Il 2 giugno 1946 le donne per la prima volta hanno votato per scegliere fra monarchia e repubblica e per eleggere i rappresentanti che avrebbero scritto la nostra attuale Costituzione. Pertanto voglio citare una donna, cittadina onoraria di questa città, per averla liberata dal giogo nazista e dal collaborazionismo fascista, e che pochi mesi fa ha raggiunto l'età di 100 anni. La partigiana combattente Leda Azzalini. Nome di battaglia Marisca di Fregona. Chi, se non proprio Leda, ci può far capire perché senza il 25 aprile 1945 non ci sarebbe stato il 2 giugno 1946. Concludo ora lasciando il testimone proprio da una giovane partigiana dell'epoca a due giovani ragazze, Caterina e Romina, appartenenti al gruppo di lettura della nostra biblioteca civica, che ci leggeranno un estratto dal libro di comunità Nome di battaglia nero. «25 aprile, la liberazione. Non so se ho camminato tanto, se c'è stato un inizio e se ci sarà una fine. Ho imparato ad aspettare e a raccontare. Si chiama liberazione anche questa. Ho imparato ad aspettare e a raccontare. Si chiama liberazione anche questa. Stamattina c'è un bel sole, la neve si scioglie e nutre la terra. Il sentiero si è aperto, il calore del bosco accarezza la mia faccia e mi siedo a ridosso di un piccolo bosco. In tasca ho quella bella foto dove tu, Giovanni, detto il nero, ridi e sembri dire «Tutto a posto, vai avanti». E con me ho la lettera che ti ha scritto la nonna.
A casa c'è la bandiera che lei ha cucito. La tengo piegata e sempre in ordine. Adesso custodisce un angelo. Adesso custodisce un angelo. Un giorno qualcuno forse la troverà e altri ricordi si libereranno. I semi viaggiano con il vento e prima o poi trovano la terra e germogliano. Riprendo a camminare sul sentiero. C'è ancora tanta strada da fare. E mi torna in mente all'improvviso una frase di Albert Camus. Penso, dunque sono. Mi ribello. Dunque siamo. Allora, buongiorno a tutti. Questo è un estratto, è la parte finale del libro di comunità Nome di battaglia nero di Sonia Maria Luce Possentini, che ha scritto e illustrato. È un libro di comunità che è nato su questo palco il 25 aprile dell'anno scorso da due nostri compagni, Francesco e Diego, che hanno letto invece un altro estratto, insomma. È un libro che i bibliotecari della biblioteca di Vittorio hanno portato a 3.000 persone di Vittorio Veneto dintorni e in 60 incontri per bambini e ragazzi. È un libro che comunque abbiamo cercato di portare, di rendere veramente pubblico a chiunque a Vittorio Veneto. Nulla, che è possibile trovarlo in biblioteca, in tutte le librerie, però è diventato, o almeno vogliamo farlo diventare, un segno della città. È proprio grazie a libri come questo che ancora oggi, anche se sembra scontato, possiamo avere la possibilità di fermarci e riflettere veramente su ciò che è accaduto, anche se sembrano fatti così lontani e quasi irreali, su ciò che è accaduto e in realtà su ciò che accade ancora oggi, perché sembra così scontato avere un'opinione, avere un pensiero nostro, però siamo così sommersi da continue idee e continue stimolazioni che penso sia molto importante fermarsi e pensare veramente a ciò che è e ciò che è stato. Ed è un po' l'ultima frase dell'estratto che abbiamo letto, quindi penso, dunque sono, mi ribello, dunque siamo. Grazie mille. Il gonfalone della città di Vittorio Veneto lascia il luogo della cerimonia.
Lasciano il luogo della cerimonia i labari e i gagliardetti delle associazioni combattentistiche d'Arma, preceduti dal gonfalone della Presidenza nazionale dell'Associazione Cavalieri dell'Ordine di Vittorio Veneto. Il picchetto d'onore fornito dal 132° Reggimento Artiglieria Terrestre Ariete lascia il luogo della cerimonia. Signore, signori, gentili ospiti, la cerimonia ufficiale è così terminata. Si informa che alle ore 18:30 avrà luogo su questa piazza la cerimonia solenne della Maina Bandiera. A nome dell'amministrazione comunale si ringraziano quanti hanno partecipato e collaborato fattivamente all'odierna celebrazione. Arrivederci. Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via. Che mi sento di morire.
morì. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Buon 25 aprile a tutti e a tutte!